E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki E io sono Stefank, senti chiama GTA 5 E siamo qui con un nuovo episodio del nascondino con le auto Che però sarà meglio di quello delle altre volte Perché abbiamo delimitato una zona predefinita della città Quindi non solo sarà all'interno della città di Los Santos Ma sarà anche in compagnia di Espigiochi Esattamente! Allora, cosa ha fatto Fere? Praticamente ha creato un'attività Ha messo delle barriere in una zona delimitata proprio della città E di conseguenza noi siamo in pieno centro Con le macchine e il traffico tutto normale Però ci sono queste barriere che delimitano perfettamente una zona della città E quindi noi possiamo giocare a nasconderci ovunque Far finta di essere cittadini Far finta di essere qualsiasi cosa Senza però diciamo avere il caos del non capire se siamo dentro o fuori dalla zona Quindi è una vera e propria figata Speriamo che vi piacerà tantissimo Dato che questo formato vi sta piacendo un sacco E partiamo con il video Benvenuti nel nascondino con le auto definitivo Benvenuti! Siamo in città Però puoi guardare, Espi, una cosa? Guarda quei muri blu giganteschi Le vedi? Oh mio Dio! Sì, ma anche dietro di te È già Siamo delimitati Da dei muri altissimi Che ci obbligano a stare soltanto in una parte della città Io e Espi ci dovremmo nascondere E Fere ci dovrà cercare Sono già prontissima, guardami E posso bucare le ruote? No, Espi, al massimo io devo bucare le tue Non funziona così Dovete nascondervi Allora, andiamo, andiamo, andiamo Sali su un veicolo Ovviamente lo cambieremo Non appena Fere smetterà di guardarci Ok, vado in un muro E ci nasconderemo Come sempre Le regole, base, base, base Ci possiamo sia nascondere in giro per la città Dove troviamo dei nascondigli con le auto Sia possiamo far finta di essere dei civili Che vanno semplicemente in giro Allora, io lascio il mio bel veicolo qua Così non lascio indizi a Fere Rubo un nuovo veicolo E mi nascondo Grazie, Espi Mi ha investito Mi ha investito, Espi Allora Guarda, guarda, guarda Qua è pieno di veicoli Guardami dal finestrino Ma sei bellissimo Dobbiamo far finta Guarda io, invece Di essere civili Ma posso andare? O ci nascondiamo? Civili direi Ok Ok Allora non so che siete civili Eh, ma allora Non mi restare troppo vicino, ovviamente Perché altrimenti, sai Distanze di sicurezza Non ti preoccupare Fere, puoi andare Ok, perfetto Finalmente Finalmente posso andare Guarda come recito bene, Espi Ta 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 Che bella la vita Siamo delle persone normalissime Normalissime E non verremo mai scoperti da Fere e Niki Cosa? Niente Che succede? Niente Me ne vado A chi io scappo? Me ne vado Tempo non scappare da me Mi salta la copertura Se vai via Allora io ho l'impressione Me la stai già facendo saltare tu Ho l'impressione che se mai Conosco un bravo carrozziere Si incrociare lo capirei subito Non so perché ho questa impressione Stiamo guidando nel modo più normale possibile Sì, sì Lo deduco dalle vostre frasi Mi sembra molto giusto Sì, sì, sì Normalissimi Normalissimi O comunque non ti ho ancora mai incrociato Fere È vero È grandissimo questo posto È bello grande Sì, sì Infatti è difficile trovarsi Bisogna essere molto abili Ormai spero di incontrarti Piuttosto che di stare con espi dietro Però continuo a non averti mai visto E non capisco come sia possibile Perché ok che è grande il posto che abbiamo scelto Però Sì, però Neanche così tanto, no? Io sto girando anche parecchio Ma chissà dove è finita, Fere Quindi boh, boh, boh O secondo me magari mi avete visto E mi state imbrogliando Dici Ma no, ma cosa avevi detto? No, no Può essere Ciocchina, ma cosa? Può essere Ma no, ma noi non siamo così Allora, qui ci sono un sacco di L'hai mai vista la statua del cavallo, Fere? Io ci sono passato prima La statua del cavallo? Sì, c'era una statua del cavallo È bellissima È vero Lì mi ha tamponato Quindi mi sa che ci sono ancora i residui Della macchina rotta No, no, non penso di averlo visto Magari nel giro che ho fatto No, mi è sfuggita Ma cosa fa il tizio? La contro il muro Vabbè E Sì, ma ti sei reso conto Dove è la statua del cavallo? Sì Ok, ok Fai da bravo Di ruota finisce Di ruota finisce, Stef Fai da bravo Io la statua ancora non ce l'ho presente Però vabbè Fere, non so come fa A non avermi visto Quest'espi Mi ero riconosciuto dai capelli I capelli erano inconfondibili E poi continuavo a fare finta di niente Ed era a fianco a me Come se nulla fosse Mi sono appena incastrata Accidenti Espi, vieni qua Che devo finire di ucciderti Vieni qua Una prossima volta Aiuto Stef, dove è finito? Stef, salvami Aiuto Espi, non mi seguire Espi, non mi seguire Espi sta andando nei parcheggi Cioè, sta salendo nei parcheggi Li buchi una, due robe E ci ho provato Ma corre molto più di quanto corre La mia macchinetta schifosa Quindi lui è straveloce Ok Perfetto Stef Dimmi Mi sto nascondendo anch'io Ok Secondo me è entrato nel set cinematografico Perché sono una macchina centrata Ed è quella di Espi Lo vedo Lo vedo da qui Ah, l'hai già trovato? Sì Sicura? Ah, è vero Mi hai trovato Via, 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 via Stef Stef, sto arrivando da te Ma non venire da me Ma cosa vuoi? Ma stai per i fatti tuoi Quando ti vieni beccato Fatti uccidere E poni fine alla tua vita Non è vero Ho caduto dal veicolo È così lunga Allora, perché non mi sono organizzata con le bombe? Quello devo fare io Non lo so, Fede Devo usare le bombe adesive Io l'avrei preso L'avrei fatto esplodere Sarebbe già morto, Espi E invece Stef, invece E io sono in giro per la città Tranquillo Non so neanche dove è Espi Ovviamente Perché non l'ho mai più ritrovato Aspetta, ma sei tu questo? Quale? Ciao, Espi Ciao Ma Espi È tutta la macchina distrutta Lo stavo sparando Tranquillo Io ci ho provato a farlo fuori Vabbè, andiamo Espi Aspetta, aspetta, aspetta Espi Aspetta Guardami Guardami Siete nascosti o state giranzolando Questo me lo dovete dire Espi capiscimi Stiamo giranzolando Fere Aspetta, aspetta, sto Sto cambiando Espi Arrivo Che c'è? E vabbè Quando mi rincontri capirai Non dire nulla Non dire nulla Non dire nulla Che fate? Niente È una cosa bellissima Tranquilla Allora Stiamo giranzolando comunque Fere Ok Ok Quindi siamo in giro Però voglio un indizio Perché io Espi comunque l'ho trovato Sono stata brava a trovarlo Eccolo di nuovo Ecco l'indizio Guarda, io non ci credo Io non ci credo Espi Settila Poi fa finta di niente Io so Allora devo capire Che quando Espi sta zitto Devo far esplodere la macchina Di fronte a me Steph è il pullman Steph è il pullman Non è il pullman Non è lui Steph arrivo Stavolta non mi fregate Uso le bombe Uso le bombe Allora Espi Secondo me adesso Arriverà Arriverà qui Noi le avevamo proibite Per regolamento le bombe Non è possibile Cioè ma come hai fatto Ad accorgerti che ero io Fere Era troppo fermo il pullman E tu eri troppo zitto Ma c'era il temaforo rosso No, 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 no Mi sono girato e ti ho visto Ho visto la tua faccia Dentro il pullman Dove sei? Non è giusto Allora dove mai sarai? Io cerco di trovare Espi Ma mi hai investito Espi non vale Non vale Andiamo Andiamo a braccetto Mi devi dire come prendere Espi Perché io lo ammazzo Te lo giuro Ma nella realtà lo ammazzo Espi Io non ti vorrei far paura Espi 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 dietro di te Corri Corri Ce l'ho fatta E mi sono pure lanciata Per fare Ma cosa Fere Ma perché ti lanci? Non lo so È stato bello Bei fanciulli Ho soltanto 5 minuti e 30 Per trovarvi Dato che sta per finire l'attività Espi è talmente sicuro di sé Che dice che gli bastano 5 minuti Io non ne sono tanto sicura Allora dovete andare in giro Non vi potete nascondere No no Siamo in giro Siamo in giro Siamo in giro Tranquillissimi A circa Oddio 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 Dove stiamo andando? I bassi fondi sono questi Espi forse qua ci incastriamo Non ne sono sicura Però forse dovremmo riuscire a uscire Dobbiamo tornare una via d'uscita Aspetta State attenti E i muri ci stiano un po' incastrato Non è colpa nostra Adesso usciamo fuori Tranquillo Subito subito Non si preoccupi signor Stef Eccoci fuori di nuovo in giro Stava facendo anche buio Da queste parti Ma ditemi voi Senti come si lamenta Non ho visibilità Ho solo 5 minuti Ma dimmi te Ma dimmi te Ma guarda un po' Vi odio entrambi Ma perché hanno pure i capelli fucsia per te Per essere più evidente Aiutarti Beh io ve lo dico Vi trovo Vi trovo assolutamente Io non ne sono sicura Ma cosa userai? Usare le bombe? Eh... Sì dai mi piace dai Io avevo il mitra E prima Nel momento in cui me l'hai chiesto Mi è venuto in mente di mettere le bombe Quindi grazie Ho per ha tamponato espi Ok Non mi sono accortato Del semaforo Del semaforo rossa Eh stai facendo l'espi della situazione Prima mi tamponava sempre lui Esatto Perché mi sto Mi sto anche girando parecchio in tondo Per vedere se vedo Stef Quindi capito Non è stra semplice Capito? È molto difficile Riuscire a tenere tutto È molto difficile Farti trovare da Stef Vero? Corri Corri Come hai fatto a vederci? È colpa dei capelli di espi Vero? No stai seguendo a me Un disgraziato Ciao È colpa dei capelli di espi Come hai fatto? Ragazzi eravate decisamente troppi Eravate con tipo una coda di dieci macchine Eh perché si sono accodate le macchine Mi che colpa nostra Eh vabbè ma andate via Quando si forma una roba del genere Eh vabbè Ok ok Posso ancora fartela? Io mi volevo anche spostare Ma ti avevo visto arrivare Quindi non potevo andarmi Troppo lontano Perché mi avete Io invece me ne sono subito andato Perché ho i capelli Sai un po' Sai cos'è la cosa fastidiosa? È che ho visto entrambi Però visivamente non mi ricordo più Il veicolo di espi Quindi Davvero? Sì Tanto lo vedrai sfrecciare Per le strade di questa città Perché stai scappando Invece che far finta di essere Una persona normale Guarda che è difficile da chiappare Davvero? Uffa ma non lo troverò mai Non è mica qui che lo sparo Ma dai Era le mie spalle Stef è un infame Spici Dovevo equalizzare contro Allora No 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 Va bene Basta È da quello il zappo Silenzio entrambi Loro due hanno detto Stef ma che cosa vuoi fare Guarda che in 5 minuti Non ce la fai Riniziamo l'attività Ci ho messo 2 minuti e 30 Mwahaha Ah che bella soddisfazione Allora io non voglio più avere il canale Vuoi diventare un two player Swan console E fai canale come Assolutamente sì E lui lo molliamo da solo Ti sta bene? Io mi faccio i video con Luca Che in montagna Non mi va bene più sta cosa Non voglio più fare i video Con questo essere Lui la sua risata Esatto Lui che cosa è capace di fare Ti piace lui? Sì Scusi signore Lei lo sai che qua non c'è parcheggio? Davvero? Sì S'hai vietato La legge Ho un problema La cosa buona Ma mi ha bucato le ruote Tu buchi le mie ruote Io buco le tue Non puoi È illegale È illegale Non venire da me Non venire da me Maledetto Anzi no sono ancora intere Mi sono schiantato Prendi un'altra macchina Non si può correre così Aiuto Ma cosa fa questo? Uccidilo Uccidilo Espi scusate Non puoi Non puoi Steph però io contavo su di te Non puoi Dovevi essere più rapido Non posso Fatti scappare così Un conto è giocato Ma non lo so è nato di lì Che sfiga Cioè oggi mi stai facendo vincere Espi nei round Questa cosa non va bene Ma sai perché? Ancora una chance Perché Io ho pensato A te ne scondili di troppo cattivi E per contenere la cattiveria Mi sono uscite cose troppo gentili Capisci? Il mio non è cattivo Cioè se passi di qui mi vedi Capito? Quindi non è una cosa troppo cattiva Espi io non so che fare Sto facendo lavoro per te Ma non la trovo Quindi mi rendo Allora vado in giro E se ci incrociamo Ci incrociamo In due non ce la facciamo? Eh non so che dirti Espi Eh poi tu con quel cosetto Sei lento Ma cavolo Non era neanche troll Eh sì È semplicissimo Guarda dove vanno i vicoletti Espi E lì non ci posso andare Allora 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 Non so come faccia a non capire Continuo a cercare Ma dove è finita? Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so Fere Fere Follow me Fere Hai capito? Certo Da due ore Però dobbiamo seminare ad Espi Fere Cosa? Maledetto Seguimi Dove stiamo andando? Seguimi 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 Anche se da sola Non l'avessi mai trovata Dao tesorucci Sono arrivata Cavolo Dov'è? Aspetta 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 Andiamo Ah ah Ho fatto imbizzarrire la folla qui Mi stanno tagliando la strada Risolviamo la vecchia maniera Cosa stai facendo Ma non puoi tirargli bombe Non puoi Mi sono autoesploso L'ho persa Dove è finita? Ok almeno ho fatto un po' di casino E vabbè ma è un diversivo No ma io la devo portare in un posto e tu non me la fai portare in quel posto Ci sto a fianco va bene Espi inizia a dirtelo È in una piscina È in una piscina Ha parcheggiato la macchina in una piscina Espi Io non so dove l'ha trovata la piscina per di più Quanto mi sentivo il fiato di Espi sul collo Ho panicato e mi son buttata Quindi non è colpa mia Ma Espi Che si mette lì a sparare Esatto E mi fa venire l'ansia Espi Capito? Oggi poi è in forma Quindi lo temo particolarmente Dov'è la piscina? Eh non l'ho capito Anche se soltanto avessi una bacchetta da rabdomante qua Guarda Eh ok Vieni che tu Ciao Fede Spanciati Finalmente almeno io ti ho trovato Espi ancora non mi ha trovato Vedi come devo stare Dannazione Sì Però sto vicino all'auto Non hai abbandonato la macchina Dai va bene Mi sembra leale No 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 Cioè sto qua Non è che poi mi sono nascosta da altre parti Quindi Allora Espi Siamo attaccati a un bordo della mappa Ok Ok E li sto passando E siamo dentro una piscina Proprio la piscina di una casa normale È un palazzo È un palazzo grande Penso sia un albergo Quindi Lo dovresti vedere Quindi C'è un mappamondo gigante Io lo sento C'è il bordo Sento la sua presenza C'è l'hotel E c'è la piscina Non puoi non trovare Fede Beh dici che è qua Sì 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 È qua Espi No non sono qui Forse l'ho visto No è qui Io sento la tua La tua Eccolo lo vedi Come è finita lei Prendi questo Presa Non potevo stare dentro la macchina Però almeno non l'ho abbandonata Un tuffo tutti quanti Io no Non ho il costume come te Spera che stai giocando Lasciateci un like Questa è la prima volta Che avete il nostro video Potete considerare In descrivervi Per riferire dei video Al prossimo Ciao Alla prossima Ciao Ciao